ILAIA! LUCIALA! LUCIALA! Sarai la mia damigiana dolore? Certo! Ma non so che devo fare! Beh, puoi organizzare la Dio al dobilato e poi... Oh mio Dio! Io dico Las Vegas! Strip club! Disney World! Ma non hai pensato! Do weekend all'ultimo sangue! Andremo a un fight club? Saremo noi il fight club! Ehi! Sono contenta che sia single, voglio abbigliarmici come una cozza su uno scoglio! Domani sera, alle 21 e 10, in prima visione Italia 1... È di gran classe questo posto! Gesù, Meghan! Recipitiamo! Ah, yeah! Le amiche della sposa! Tenetevi liberi!